centrare il bottino pieno per i rispettivi obiettivi di classifica. Corsa al quarto posto per il Dream Team Palo del Colle, la salvezza diretta per il Città di Potenza. Pronti a vivere le emozioni del derby Appulo-Lucano, in programma al polivalente Lorusso di Binetto. Lotta caparbiamente e chiude il varco Solimini Angiulli. Finta la conclusione, poi lo scambio, la rete in diagonale con il mancino di Carlo Angiulli. 8 minuti e mezzo nel primo tempo, spezza l'equilibrio Carlo Angiulli in favore del Dream Team Palo del Colle. Di Guinness Vega, sfera in fallo laterale, battuto da Finigno, Marolla. Ancora per l'esperto brasiliano, tornato in campo, Gonzales. C'è Miglioni su di lui, per pallone in aria per Marolla, su assist di Chavez, Alessandro Marolla fa centro ed è il bis per il Palo, 2-0. Numero 10, calciatista Brevilinio, classe 99, colpo di testa da parte di un giocatore del Potenza, Solimini, arriva la terza rete in contropiede, capitan Solimini scarta anche De Brasi, la mette dentro. Angiulli gli toglie palla Miglionico, Marolla ancora, riparte 2 contro 2, Contini in mezzo, la zampata vincente di Carlo Angiulli a calare il poker per il Dream Team Palo del Colle. 8 minuti e mezzo nella ripresa, Palo 4 Potenza 0. Mancusi, prolungato il possesso della formazione ospite, che prova il tutto per tutto con il quinto di movimento, lo scambio tra Avallone e Trivigno. Goldoni in mezzo, c'è la rete da parte di Trivigno. Mancusi nel cerchio di centrocampo, c'è sempre il numero 5 rosso-blu, Trivigno in avanti per Miglionico, gli soffia il pallone Contini. Ancora però sfera dalle parti di Guinness, la conclusione, il miracolo da parte di Stasi, ma arriva il secondo gol potentino. La rimessa da parte di Finigno, poco più di 6 minuti allo scadere, con il Dream Team che deve gestire 2 reti di vantaggio. Da Finigno a Marolla, alla meglio Marolla, azione personale col sinistro, la rete di Alessandro Marolla, azione personale del numero 5 di casa, che al 14° della ripresa porta nuovamente sul più 3 il Dream Team. Al lato di pochissimo sfiora la terza segnatura la formazione di casa, e arriva il gol siglato da Michele Solimini al 16° della ripresa, dalla propria metà campo, sfera sotto l'incrocio dei pali, 6ª rete per il Palo. Rientra in campo in qualità di quinto di movimento Ruiz Gonzalez al posto di Stasi. Da Chavez ad Angiulli, all'indietro per Finigno. Ancora l'errore clamoroso da parte di Chavez, e arriva la 3ª rete del Potenza con Mancusi a 2 primi e 9 secondi dal termine. Termina qui la sfida della 23ª giornata del girone G di Serie B.